Avete torto, è fine, ascolto, ogni malizia di leggi e dodici, conosce e sa, motteggiatore, sverfeggiatore, ce l'appare una beffa nuova e rara, e c'ha le schicchi che la prepara. Gli occhi furbi, gli illuminanti riso, uno strano avviso, ombreggiato da quel sovran nasone che pare un frattione bel così. Ce l'ha contato, ebbene, che vuol dire? Basta con queste ovvie, lette piccine, Firenze come il robo e il vero fiabito, in piazza dei signori a tronco e fronde, ma le radici forse no...